Ciao da Valentina, benvenuti a Patchwork ed oggi vi mostrerò come poter creare degli animaletti pasquali per i vostri bambini. Per creare il nostro coniglietto, prima di ogni cosa abbiamo bisogno dei nostri pom-pom maker ed esistono in varie dimensioni. Se non avete questi potete crearli con dei cartoncini. Adesso vi farò vedere come creare questi pom-pom. Primo passaggio, apriamo i nostri pom-pom maker in questo modo, li sovrapponiamo e iniziamo ad avvolgere la lana. Dobbiamo però fermarla con un nodo. Adesso dobbiamo avvolgere il filo. Più giri si fanno, più folto viene il pom-pom. Finito un lato, si taglia il filo e si fa un altro nodo per fermarlo affinché non si sfili. Adesso passiamo all'altro lato. Nello stesso identico modo si ferma la lana con un nodo e si prosegue. Finito l'altro lato, tagliamo il filo e lo fermiamo. Una volta terminato, chiudiamo entrambe l'estremità e ritagliamo al centro del pom-pom maker. Adesso prendiamo un filo di lana, lo inseriamo al centro del pom-pom maker e facciamo il nodo. e adesso dobbiamo aprirlo così. Prima una parte va via e poi l'altra. Lo aggiustiamo un pochino così viene uniforme e questo è il nostro pom-pom. Io ho creato queste due palline di pom-pom, uno più piccolo per la testa e uno più grande per il corpo. Adesso passiamo ad attaccare le due parti. Prossimo passaggio, creeremo le orecchie del nostro coniglietto. La parte dell'orecchio grande in bianco e l'interno in rosa, più piccolo. Una volta ritagliate le nostre orecchie di pannulincio, passiamo ad attaccarle prima una sopra l'altra e poi sul nostro coniglietto. Attaccate le nostre orecchie, adesso passiamo a creare il musino, il naso e gli occhietti. Possiamo utilizzare le paillettes per gli occhi e la perlina per il nasino, o viceversa. Andiamo ad attaccare gli occhietti e il nasino. E questo è il nostro coniglietto. Questi sono soltanto alcuni degli animali che ho fatto con i gomitoli di lana. Se ne potrebbero creare tantissimi, in base alla vostra fantasia. Ciao da Valentina, vi aspetto alla prossima creazione. Ciao! Ciao!